Per l'elezione del Senato della Repubblica alla Regione Campania sono assegnati 18 seggi, 7 dei quali attribuiti in collegi uninominali. Nella Regione sono costituiti 7 collegi uninominali. Campania 1 Caserta, Campania 2 Benevento Avellino, Campania 3 Salerno, Campania 04 Napoli, Campania 05 Giugliano, Campania Torre del Greco Napoli 6, Campania 7 Acerra con Napoli e Salerno. Il collegio numero 3 è composto da 137 comuni della provincia di Salerno, incluso il capoluogo di provincia. Sono esclusi da questo 21 comuni facenti parte invece dei collegi 6 e 7. Il collegio numero 6 Torre del Greco è un collegio interprovinciale che si sviluppa sul territorio della città metropolitana di Napoli, di cui riunisce 24 comuni in gran parte sulla zona costiera a sud del capoluogo e su quello della provincia di Salerno, di cui aggrega 19 comuni in gran parte sulla penisola sorrentina. Tra questi vanno segnalati per numero di residenti Torre del Greco, Castellammare di Stabbia, Portici e nell'ambito del territorio metropolitano partenopeo, invece, Scafati, Pagani e Angri in provincia di Salerno. Il collegio numero 7 denominato Acerra include 37 comuni della città metropolitana di Napoli, posti ad est del capoluogo, tra i quali Acerra e Pomigliano d'Arco e alcuni comuni posti nell'area nord e a ovest del Vesuvio, ai quali sono stati aggregati i comuni di Sarno e San Valentinotorio della provincia di Salerno. Per le liste plurinominali, sempre al Senato in Regione Campania, sono stati costituiti due collegi plurinominali per l'attribuzione con metodo proporzionale dei restanti 11 seggi. Il collegio plurinominale numero 1 in cui vengono attribuiti sei seggi aggrega i quattro collegi uninominali al Senato 4, 5, 6 e 7, interessando integralmente il territorio della città metropolitana di Napoli e 21 comuni della provincia di Salerno. Il collegio plurinominale numero 2 in cui vengono attribuiti cinque seggi aggrega gli altri tre collegi uninominali al Senato 1, 2 e 3, e comprende integralmente il territorio delle province di Avellino, Benevento e Caserta e la gran parte della provincia di Salerno con 137 comuni.